Musica Nome Marco Cognome Piccioni Ruolo Difensore Soprannome Cione Il sassolino ti chiama Dorian Gray, ti piace? Sì Sei il capitano neroverde, ma noi non ci faremo condizionare Meglio Capitano Findu o suo Capitano Arlock? Arlock Il Capitano Nemo o il Capitano Uncino? Nemo Capitano America o Capitano Ventosa? America Sei mai stato messo in fuorigioco da una donna? No La cosa più bella che ti è mai capitata fuori dal campo? Fuori dal campo mio figlio Cristi Chi è il più silenzioso dello spogliatorio? Forse io E il più casinista? Masucci Quello a cui puzzano di più i piedi? Non lo so Il tuo programma tv preferito? Il mio programma tv preferito? Non lo so Il Grande Fratello adesso Ti è piaciuta la canzone del Principe Savoia e di Pupa Sanremo? No Meglio Angelina Jolie o Giorgio Squinzi? E perché? Angelina Jolie Sicuramente perché è una donna stupenda Facci l'imitazione di Berlusconi? No, no Non sono capace Ora facci quella di Tano Masucci? Eh, neanche lui È inimitabile Ora facci l'imitazione di Mister Pioli mentre mangia? Non lo guardo Di dove sei originario? Roma Mandami al diavolo nel tuo dialetto Eh, no È la parola normale, dai Non mi piace Dir parolacce Per chiudere Un saluto a tutti i tifosi del Sassuolo Beh, li saluto tutti quanti con affetto E speriamo di incontrarsi più avanti con ottimi risultati Un saluto a tutti i tifosi del Sassuolo Un saluto a tutti i tifosi del Sassuolo